Bocca, romana di Roma, ma milanese di adozione, Ma londinese di residenza. londinese di residenza, ed è una delle mattatrici. Digital Innovation Days Italia. Partiamo da qui per dire che cos'è. Allora, è uno degli eventi più importanti ad oggi, uno degli eventi più importanti in Italia in ambito digitale, social media e innovazione. È una 3 giorni ricca di spunti, ricca di case study, ricca di workshop, ricca di panel e tavole rotonde con i migliori esperti del settore, sia italiani che internazionali. E te che ci fai a Foggia? Io a Foggia ci faccio perché, essendo una delle, come dire, personalità più conosciute nell'ambito digital in Italia, sono stata invitata a coordinare e insegnare presso Puglia Digital Maker all'interno, nell'ambito del corso in Digital Media Specialist. Quindi sono qui tutta la settimana, ma tornerò anche a febbraio e anche a maggio per proseguire con 25 fantastici studenti che stanno seguendo questo percorso, che diventeranno digital media specialist, quindi degli specialisti del settore digitale. Sono bravi davvero allora. Sono molto bravi. Senti, ma dove possono arrivare con quello che stanno imparando? Allora, possono sicuramente mettersi a disposizione di aziende, di agenzie di comunicazione, di anche piccole e medie imprese del territorio o anche comunque sul territorio, diciamo, nazionale. Cosa possono fare? Possono creare piani di marketing digital, possono creare piani editoriali attraverso l'utilizzo professionale del social media marketing, possono essere delle figure tecnologicamente anche più avanzate, nel senso possono essere in grado di creare siti web, possono essere in grado di scrivere contenuti di successo, contenuti che siano engaging, che sappiano catturare l'attenzione dei clienti. Quindi insomma una bella sfida. Tu ci lavori con i social? Sì. Ma quanto sono, come dire, affidabili da un punto di vista concreto, reale, delle informazioni? Sono molto affidabili perché appunto i social sono l'emblema di quella che è la comunicazione cosiddetta human to human, cioè l'umano che parla con l'umano. Non c'è più lo schermo televisivo, non c'è più lo schermo dei vecchi media, c'è un contatto diretto tra il brand, tra l'azienda e le persone e i propri clienti. Ogni giorno è una conversazione che continua, una conversazione che è costante, è un lavoro di squadra, diciamo, con i propri clienti, quindi sono assolutamente efficaci. Il punto è che vanno utilizzati in maniera professionale. Bisogna investire nelle risorse, bisogna investire nell'utilizzo proprio professionale di questi strumenti e sicuramente i risultati arrivano. Nel senso, io ho costruito, per fare l'esempio dei Digital Innovation Days Italy, che prima era Mashable Social Media Day, forse qualcuno si ricorda, diciamo, il vecchio nome, abbiamo appena completato il rebranding, siamo alla 6ª edizione e siamo passati da 0 a avere 1500 partecipanti e triplicare il fatturato in meno di 3 anni, perché inizialmente era in realtà un evento gratuito, poi è diventato impresa solo nel 2016 e tutto questo, essendo che l'ho costruito senza avere investimenti, l'ho potuto costruire solo grazie al potere di social media, solo grazie al digitale, perché comunque era lo strumento più economico per poter far partire la mia attività. Quindi io e il mio caso, insomma, siamo l'esempio, penso, più concreto di quello che i social media possono effettivamente realizzare quando sono utilizzati bene e in modo professionale. Eleonora, non mi dire che salvi pure quel bar o betola di Facebook? Certo, assolutamente, nel senso Facebook è specialmente in Italia, dove comunque le persone amano chiacchierare, amano parlare di sé, amano condividere esperienze. Io penso che sia assolutamente ancora molto molto efficace. È ovvio che ovviamente per le generazioni più giovani c'è Instagram, ci sono magari altri tool che stanno prendendo, come dire, il posto in un certo qual modo forse di Facebook, ma forse perché credo che comunque, insomma, a livello di numeri e di utenti Facebook rimane la piattaforma che a livello mondiale al momento ha più utenti, quindi un bacino enorme che noi possiamo attaccare grazie ai social media. Inoltre, quello che mi sento di dire per quanto riguarda questo territorio, secondo me
è molto importante per i territori che hanno un grande focus sul turismo poter sfruttare i social per far arrivare il bello, diciamo, dell'Italia fuori dall'Italia, perché comunque io da appunto emigrata e residente all'estero da tanti anni mi rendo conto che siamo effettivamente molto apprezzati all'estero per tutto quello che facciamo, per la bellezza del nostro territorio, per quello che possiamo offrire dal punto di vista turistico, per il cibo, per il design, per la moda. Siamo ancora comunque, tra virgolette, i numeri uno in questo senso, quindi penso che dobbiamo sfruttare questo e aprire i nostri confini attraverso appunto gli strumenti digitali. A un'azienda cosa consiglieresti di cavalcare di più? Tra i social? Mhm. Dipende dall'azienda. Sicuramente Facebook e Instagram vale la pena investirci per tutto quello che riguarda anche le relazioni professionali. Anche LinkedIn rimane molto, molto centrale, proprio perché LinkedIn ancora permette ad oggi una grande reach organica, cioè vuol dire che non è necessario investire troppi soldi per poter raggiungere un numero molto grande, anche molto profilato di persone, quindi sicuramente anche LinkedIn. Diciamo che tutto quello che riguarda sicuramente rimane principe Instagram per tutto quello che riguarda le materie più visive, no? Quindi appunto il cibo, la moda, i viaggi, assolutamente Instagram e Instagram Stories, quindi con la parte anche di video, di creazione di contenuti video, che questo insomma è un altro trend che ormai sono 2 anni che è sempre in crescita e che lo vediamo sempre più in crescita, perché c'è un calo in realtà al lato per esempio YouTube e una crescita lato per dire micro contenuti video attraverso Instagram, anche diciamo a discapito di Snapchat, che invece a un certo punto è stata come dire principe da questo punto di vista, no? Dei micro contenuti video. Questo per dire che è un mondo costantemente in evoluzione. Credo che le aziende debbano comunque imparare a testare il mercato, quindi utilizzare questi strumenti, testare il mercato, capire che cosa funziona meglio per loro e impostare le proprie strategie in base poi ai risultati. Però appunto servono dei professionisti che queste cose riescono a capirle in tempo per poter agire, per poter investire nel modo giusto, per poter applicare le giuste proprie strategie e a portare le aziende al successo anche attraverso piccoli step. Io quello che dico sempre è: non è necessario cambiare tutto da un giorno all'altro, ma è necessario fare quei piccoli step che creano una evoluzione in qualche modo nella propria strategia di marketing, perché il marketing tradizionale ancora resta, esiste, ci deve essere, ma deve essere integrato. Secondo me la parola chiave è integrazione e test. Tentativi, provare senza avere paura tra virgolette di fallire, perché insomma se si lavora bene non ci sono poi così tanti rischi. Dalle aziende alle famiglie, cosa devono fare, di cosa devono non preoccuparsi i genitori e a cosa devono fare attenzione i ragazzi? Ma secondo me, ecco, l'utilizzo forse dei social dal punto di vista dei giovani, questa è la mia personale opinione, non deve diventare, cioè deve diventare uno strumento di contaminazione positiva, però, nel senso, non dico no ai social. Secondo me i social possono aiutare, per esempio, tante persone a condividere la propria passione con persone della stessa età, con persone anche non della stessa età, ma che condividono le stesse passioni, le stesse, come dire, le stesse cose che riguardano il tempo libero, ma anche il lavoro, quindi anche scambiarsi consigli, cioè creare quel concetto anche di community che sappiamo essere molto forte sui social. Quindi questo è positivo. Forse quello che bisogna fare è, come sempre, educare, no? I figli ad un uso consapevole del digitale e dei social media. Questo perché chiaramente i social media ti mettono in una condizione di essere molto più esposto, no? E ti mettono in una condizione di voler anche tirare fuori sempre la parte soltanto bella, tra virgolette, della vita. Come tutti sappiamo, insomma, la vita è fatta sicuramente di alti e bassi, quindi forse educare ad un uso consapevole, educare ad un uso comunque vero dello strumento, laddove possibile, insomma. Però non direi no ai social, perché comunque, o comunque al digital in generale, perché comunque penso che accorcia anche le distanze. È bello dove i giovani possono comunicare magari con persone di altri paesi, no? In maniera molto semplice, cosa che in passato non era possibile, bisognava per forza viaggiare o comunque spendere tantissimi soldi al telefono per parlare con qualcuno che magari è oltreoceano. Invece oggi, grazie al digital, grazie ai social, questo è possibile, e questo è un grande, no, strumento da utilizzare per le generazioni più giovani, che magari si vogliono contaminare parlando con persone che sono, che ne so, a Londra piuttosto che in Silicon Valley, piuttosto che in Australia, ovunque nel mondo. Quindi, come dire, social sì, ma uso consapevole, educativo e positivo. Eleonora, quanto è difficile ma anche intrigante
essere una donna pioniere di queste nuove tecnologie? Allora, più che essere una donna pioniere delle tecnologie, forse la difficoltà è essere una donna imprenditrice e manager, forse questo è più la definizione forse più corretta, perché comunque credo fortemente che non solo in Italia, anche in Europa, negli ultimi anni si sia fatto molto lavoro per cercare di far passare questo concetto, no, che le donne devono provare, mettersi in gioco, no? Però trovo che ancora siamo lontani da una vera e propria parità, nel senso che io in tantissimi progetti che ho seguito in questi anni, perché seguo veramente tanti progetti oltre a ovviamente Digital Innovation Days, mi sono trovata ad essere l'unica donna all'interno di meeting, l'unica donna all'interno veramente di progetti imprenditoriali, l'unica donna all'interno di partnership o board of directors, consigli di amministrazione, panel, mi sono capitati eventi in cui ero l'unica speaker donna, eventi di tecnologia, ultimamente uno a Monte Carlo dove si parlava della nuova tecnologia blockchain, nuova insomma, della blockchain e di quelli che saranno le evoluzioni future, specialmente in ambito marketing, e ero l'unica donna. Non c'erano uomini nella line-up degli speaker, quindi questo vuol dire che siamo ancora in poche e quindi mi sento di dire che la difficoltà forse sta nel rendere questo un qualcosa di normale, perché comunque nella testa, se così vogliamo dire, degli uomini a volte sento che comunque non è così normale, viene percepito comunque come qualcosa di diverso, no? Invece dobbiamo arrivare a un punto in cui, perché no? Anche le donne possono essere delle brave imprenditrici, delle brave manager, e questo non vuol dire che non possono essere delle brave mamme o che non possono scegliere comunque di avere una famiglia. Non è detto necessariamente che una cosa esclude l'altra. Io personalmente non l'ho fatto, ma perché è stata principalmente una mia scelta, non necessariamente legherei questa cosa insomma al mio lavoro, quindi forza donne. Per chiudere, come fai ad accorgerti se qualcuno ha la tua stessa passione dentro? Cioè, che cosa ti ha convinto del fatto che questo potesse essere il tuo lavoro e anche il tuo piacere? Ma allora, diciamo che io ho studiato giurisprudenza, quindi questo è un altro elemento forse molto interessante. Ho cambiato completamente, ho deciso che non volevo fare l'avvocato e quindi ho deciso di occuparmi di marketing, che è qualcosa di completamente diverso. Come ho fatto a capire che quella era la mia strada? Oggi posso dire che non farei altro lavoro, nel senso che amo moltissimo, fortemente il mio lavoro e sono felicissima di aver scelto questo. Come ho fatto a capirlo? Allora, io sono una persona che si è sempre messa molto in gioco. Ho iniziato a lavorare molto presto, ho iniziato a lavorare a 20 anni in HP, quindi una grande multinazionale, e ho fatto tutta l'università lavorando, quindi questo mi ha permesso di entrare a contatto con il mondo del lavoro forse abbastanza presto, per capire quali fossero i miei skill principali, nel senso, ho capito che ero una persona molto brava a vendere, che mi piace vendere, ho capito che ero una persona molto creativa, ho capito che ero una persona che aveva bisogno di fare un lavoro di relazione, di costante pubbliche relazioni, avere contatti con le persone, e nel marketing ho trovato questo, proprio il giusto mix tra vendita, creatività e relazione. Su Eleonora, dai, per chiudere, svelaci un segreto o dacci un consiglio. Un consiglio è non arrendersi mai, provare sempre cose nuove, avere sempre uno sguardo verso il futuro.